Dio dopo di te. Farneticare nei ricordi brizzolati, nelle esigue reminiscenze di un giorno, voler raccontare tutto ciò che ha redatto il tempo, sperare di essere ascoltato, avere un orizzonte da declamare, un delirio da poter dire, un eccesso da poter confessare, avvolgere la verità nella carta velina e fartene dopo. Padre mio, io, maschio del tuo essere stato, ora posseggo la tua criniera nella foresta delle decisioni di ogni primavera vissuta.